Un po' sognato sono arrivati rischi, non ce n'è rimasto uno, ne avevo quattro sapete, e non è blu, little by little, ma si capisce un po' che penso in sedenza, pensate che io sia una stupida, vero? Beh, non posso pensi mai, qui tutti lo pensano, del resto sono solo la moglie di un ricco proprietario terriero, ho una bella casa, dei vestiti, non potrei desiderare di meglio. Desiderare, come faccio a desiderare stupida come sono? Poi io lo faccio, ogni notte, desidero, desidero di andarmene da qui, per sempre, desidero di rifarmi la vita altrove, con qualcuno che sappia farmi sentire felice, la gente qua non mi considero più una persona, faccio solo ornamento al resto della casa. Dio, Dio, quando sono ridicola, forse avete ragione di rivolgermi la parola, è come un morbo raro che potrà attaccarvi, ma non vi dovete preoccupare, un giorno di questi mi eravate in città, sparirò e non mi vedrò più nessuno, né quelli dati di carri, né stream, né nessun altro di voi, vagavanti morti di fame! Dio! Dio! Dio!